Sparsa le trecce morbide sull'affannoso petto lenta le palme errorida di morte il bianco aspetto giace la pia col tremolo sguardo cercando il cielo cessa il compianto un'anime si innalza una preghiera calata in sulla gelida fronte una man leggera sulla pupilla cerula stende l'estremo vel sgombra o gentil dall'ansia mente i terrestri ardori leva all'eterno un candido pensier d'offerta e muori fuor della vita è il termine del lungo tuo martir tal della mesta immobile era quaggiuso il fato sempre un oblio di chiedere che le saria negato e al dio dei santi ascendere santa del suo patir ai nelle insonni tenebre pei claustri solitari tra il canto delle vergini ai supplicati altari sempre al pensier tornavano gli irrevocati di quando ancor cara improvida ad un avvenir mal fido ebbra spirò le vivide aure del franco lido e tra le nuore saliche invidiata uscì quando da un poggio aereo il biondo cringemmata vedea nel pian di scorrere la caccia affaccendata e sulle sciolte redini chino il chiomato sir e dietro a lui la furia dei corridori fumanti e lo sbandarsi e il rapido redir develtri ansanti e dai tentati triboli l'irto cinghiale uscir e la battuta polvere rigardi sangue colto dal regio stral la tenera alle donzelle il volto volgea repente pallida d'amabile terror o mosa errante o tepidi lavacri da qui sgrano ove deposta l'orrida maglia il guerriere sovrano scendea del campo a tergere il nobile sudor come rugiada al cespite dell'erba inaridita fresca negli arsi calami fa rifluir la vita che verdi ancor risorgono nel temperato al bor tale al pensier cui lempia virtù d'amor fatica discende il refrigerio d'una parola amica e il cor diverte ai placidi gaudi d'un altro amor ma come il sol che reduce l'erta infocata scende e con la vampa assidua l'immobile aura incende risorti appena i graci gli steli riarde al suol ratto così dal tenue oblio torna immortale l'amor sopito e l'anima impaurita sale e le sviate immagini richiama al noto duol sgombra o gentil dall'ansia mente i terrestri arduri leva all'eterno un candido pensier d'offerta e muori nel suol che dee la tenera tua spoglia ricoprir altre infelici dormono che il duol consunse orbate spose dal brando e vergini in darno fidanzate madri che i nati videro trafitti in pallidir te dalla rea progenie degli oppressor discesa cui fu prodezza il numero cui fu ragion l'offesa e dritto il sangue gloria il non aver pietà te collocò la provida sventura in fra gli oppressi muori con pianta e placida scendi a dormir con essi alle incolpate ceneri nessuno insulterà muori e la faccia esanime si ricomponga in pace com'era allor che improvida d'un avvenir fallace lievi pensier virginei solo pingea così dalle squarciate nuvole si svolge il sol cadente e dietro il monte imporpora il trepido occidente alpio colono augurio di più sereno di l'anima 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti